Mento perché ho bisogno di cambiare il mondo, di vivere nel sogno ciò che voglio, di salire al di sopra delle rocce, di volare dal mondo degli approcci, di guardare al di là delle lordure, da tutti gli occhi scuri, dalla triste realtà che mi attraversa dalla miseria che incorpe l'anima imperversa, perché così non mi so proprio piacere e mi comporto senza darlo a vedere. Mento agli amici, al mondo e alla mia storia per riportare agli altri altra memoria, con le parole cambio la realtà per costruirmi un'altra identità. Grazie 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 Grazie